군 정상께서 입장하고 계십니다. 모두 자리에서 일어나 큰 박수로 환영해 주시기 바랍니다. della Repubblica di Corea e della Repubblica Italiana stanno facendo il loro ingresso. Prego di alzare in piedi e di accogliere un caloroso applauso. 모두 자리에 앉아 주시기 바랍니다. Vi preghiamo di accomodarvi. 안녕하십니까? 저는 오늘 사회를 맡은 전운수 부대변인입니다. Buongiorno, sono John Eun-soo, vice portavoce e oggi avrò il piacere di moderare questo evento. 지금부터 조르자 멜로니 이탈리아 공화국 총리를 위한 이재명 대한민국 대통령 주최 공식 오찬을 시작하겠습니다. Diamo ora inizio al pranzo ufficiale offerto dal Presidente della Repubblica di Corea, Sua Eccellenza Lee Jae-myung, in onore di Sua Eccellenza Giorgia Meloni, Presidente del Consiglio dei Ministri della Repubblica Italiana. 먼저 양국 국가 연주가 있겠습니다. 이탈리아 국가에 이어 애국가가 연주되겠습니다. Innanzitutto verranno eseguiti gli inni nazionali dei due paesi. Sarà eseguito prima l'inno nazionale della Repubblica Italiana, seguito dall'inno nazionale della Repubblica di Corea. 모두 자리에서 일어나 국기를 향해 주시기 바랍니다. Invito tutti ad alzarsi in piedi ed a rivolgersi verso la bandiera nazionale. 모두 자리에 앉아 주시기 바랍니다. Vi preghiamo di accomodarvi ai vostri posti. 먼저 이재명 대통령님께서 대한민국과 이탈리아 공화국의 영원한 우정을 기원하며 환영사와 건배 제의를 하시겠습니다. Innanzitutto il Presidente della Repubblica di Corea, Sua Eccellenza Lee Jae-myung, pronuncerà il discorso di benvenuto e proporrà un brindisi, auspicando l'amicizia eterna tra la Repubblica di Corea e la Repubblica Italiana. Buongiorno. 조르자 멜로니 총리님 그리고 이탈리아 대표단 여러분, 이번 한국 방문을
국민 여러분과 함께 진심으로 환영합니다. Buongiorno a tutti, Sua Eccellenza Giorgia Meloni, Presidente del Consiglio e illustri membri della delegazione italiana. Desidero rivolgervi il mio più sentito benvenuto in Corea. 연초에 바쁜 일정 중에도 유로아시아 대륙의 한편에서 다른 한편으로 이 먼 길을 와주시며 한국과의 관계에 큰 관심과 의지를 보여주신 점에 대해서 깊이 감사드립니다. Desidero esprimere la mia profonda gratitudine per l'interesse e la forte volontà dimostrati nei confronti della relazione con la Corea, avendo percorso un lungo viaggio da una estremità all'altra del continente eurasiatico, nonostante i numerosi impegni di inizio anno. 짧은 시간이었지만 대한민국의 역동성, 멋과 맛을 깊이 있게 느끼고 또 경험하는 좋은 시간을 가졌기를 바랍니다. Seppure breve, spero che la sua permanenza sia stata un'occasione preziosa per vivere appieno il dinamismo, il fascino e i sapori della Corea. 이번 정상회담을 통해 대한민국과 이탈리아 사이에 반도라는 지리적 조건 외에도 여러 가지 공통점이 있다는 사실을 확인할 수 있었습니다. Attraverso questo vertice abbiamo rifermato che, oltre alla comune condizione geografica di essere entrambi penisole, esistono tra i nostri paesi numerose affinità. 양국 모두 우수한 기술력과 창의력을 바탕으로 한강의 기적 그리고 이탈리아의 경제적 기적을 일궈내며 세계적인 경제 강국으로 성장한 저력을 가지고 있습니다. Entrambe le nostre nazioni, forti di una straordinaria eccellenza tecnologica e di una vivace creatività, hanno saputo dare vita al miracolo del fiume Han e al miracolo economico italiano, crescendo con la resilienza propria delle grandi potenze economiche mondiali. 또한 가족과 공동체의 가치를 소중히 여기고 소박한 가정의 식탁에서 출발한 고유의 음식 문화를 자국의 정체성이자 국가적 자산으로 키워냈다는 그런 공통점도 있습니다. Ci unisce inoltre la comune attenzione ai valori della famiglia e della comunità, così come la capacità di avere trasformato le nostre tradizioni gastronomiche, nate dalla semplicità della tavola della casa, in autentici pilastri dell'identità nazionale e del patrimonio dell'umanità. 저와 멜라니 총리님은 오늘 회담에서 경제적, 문화적 저력이라는 양국의 공통점을 기반으로 양국의 협력 관계를 전략적이고 미래지향적인 방향으로 더욱 발전시켜 나가야 한다는 점에 뜻을 함께 하였습니다. Durante i nostri colloqui odierni, la Presidente ed io abbiamo convenuto sulla necessità di fare evolvere la nostra cooperazione verso una dimensione sempre più strategica e lungimirante. 100억 불을 넘어선 양국의 교역 규모를 더욱 확대해 나가야 한다는 점, 인공지능, 우주, 방산, 반도체 등 첨단 산업 분야에서의 양국 간 협력이 큰 시너지를 창출할 수 있다는 점에 대해서도 깊이 공감하였습니다. Abbiamo condiviso la volontà di espandere ulteriormente il volume degli scambi commerciali, già superati ai 10 miliardi di dollari, e abbiamo riconosciuto come la sinergia nei settori d'avanguardia, quali intelligenza artificiale, lo spazio, la difesa e i semiconduttori, possa generare risultati straordinari. 무엇보다 양국 국민의 끊임없는 교류야말로 한 이탈리아 우호 관계의 가장 든든한 기반이 될 것입니다. 이탈리아를 방문하는 한국 국민의 숫자가 연간 100만 명에 이릅니다. 다음 달 밀라노와 코르티나에서 개최되는 동계 올림픽을 계기로 더 많은 우리 국민들이 이탈리아를 방문할 것으로 예상합니다. Tuttavia, il fondamento più solido della nostra amicizia risiede nello scambio continuo tra i nostri popoli. Il numero dei cittadini coreani che visitano Italia raggiunge ormai 1 milione all'anno e prevediamo che con i prossimi giochi olimpici invernali Milano-Cortina questo flusso aumenterà ulteriormente. 최근 한국을 찾는 이탈리아 유학생 숫자 역시 5년 전에 비해서 2배나 증가했다고 합니다. Ho appreso con piacere che il numero di studenti italiani in Corea è raddoppiato negli ultimi 5 anni. 양국 간 우호 협력 관계의 가장 큰 원동력인 국민 간 교류, 특히
유학생 교류가 더 활발하게 이루어질 수 있도록 저와 총리님은 앞으로 더 각별한 관심을 기울이기로 하였습니다. La Presidente e io continueremo a dedicare particolare attenzione affinché gli scambi tra i nostri cittadini, proprio vero motore delle relazioni di amicizia e cooperazione, e in particolare gli scambi tra studenti, possano intensificarsi ulteriormente. 한국과 이탈리아 간에 이루어질 더 넓은 협력과 연대는 양국 국민의 일상을 더 풍요롭고 안전하게 만들어줄 것입니다. 지방정부의 고유한 강점과 경쟁력을 구축하고 도시국가형 분권 모델을 선도해온 이탈리아야말로 대한민국이 나아갈 지방주도 성장의 훌륭한 모범입니다. La più ampia cooperazione e solidarietà tra la Corea e l'Italia contribuirà a rendere la vita quotidiana dei nostri cittadini più prospera e sicura. In questo senso l'Italia, pioniera di un modello basato sui punti forza delle realtà locali, rappresenta un esempio eccellente per la crescita guidata dalle autonomie locali a cui la Corea aspira. 고령화와 인구 문제, 대중소기업 상생 문제 등 양국이 해결해야 할 공통의 사회적 과제에 대해서도 노하우와 경험을 공유하고 머리를 맞대겠습니다. 공동의 문제에 공동으로 대응하며 함께 지혜를 모을수록 우리 양국 국민들의 삶이 더 나아질 수 있을 것이라 확신합니다. Condivideremo inoltre competenze ed esperienze per affrontare sfide sociali comuni, quali invecchiamento delle popolazioni, la questione della collaborazione tra grandi e piccole e medie imprese. Sono certo che, unendo le nostre saggezze, miglioreremo la qualità della vita dei nostri popoli. 번영의 기본적 토대는 평화입니다. 유럽과 아시아의 안보가 그 어느 때보다 밀접하게 연계된 지금 대한민국과 이탈리아의 역할이 어느 때보다 막중합니다. 한반도의 긴장 완화는 물론 세계 평화와 안정에 기여하기 위해 저와 총리님은 흔들림 없이 공동의 노력을 기울여 나갈 것입니다. La pace è il fondamento della prosperità. In un'epoca in cui la sicurezza dell'Europa e quella dell'Asia sono strettamente interconnesse, il ruolo di Corea e Italia è fondamentale. La Presidente e io continueremo a impegnarci con determinazione in uno sforzo comune non solo per ridurre la tensione della penisola coreana, ma anche per contribuire alla pace e alla stabilità mondiale. 우리는 지금 양국 국민이 문화를 매개로 국경을 넘나들며 서로를 더 풍요롭게 만드는 새로운 역사를 목도하고 있습니다. Oggi siamo testimoni di una nuova pagina di storia in cui i nostri due popoli, attraverso la cultura, superano i confini e si arricchiscono reciprocamente. 지난 9월에 멜로니 총리님을 처음 뵈었을 때 따님이 K-팝의 열렬한 팬이라는 말씀을 듣고 새삼스럽게 높은 문화의 힘을 실감했습니다. Quando ho incontrato la Presidente lo scorso settembre sono rimasto colpito dal potere della cultura, nel sapere che la sua giovane figlia è una grande appassionata di K-pop. 이탈리아 감독 로베르토 베니니가 세계에서 유일하게 문화가 먼저 탄생한 후 만들어진 나라라는 말을 남겼을 정도로 이탈리아는 명실상부한 세계 문화예술의 탄생지이자 중심지입니다. 그런 이탈리아의 청소년들이 K-컬처에 빠져 한국어를 배우고 한국 노래를 따라 부르고 있습니다. Il regista italiano Roberto Benigni ha detto che l'Italia è un unico luogo al mondo dove è nata prima la cultura e poi la nazione. Questa espressione ben rappresenta come l'Italia sia a pieno titolo la culla e il centro della cultura e dell'arte mondiali. Quei giovani italiani affascinati dalla K-culture stanno imparando la lingua coreana e cantando le canzoni coreane. 양국 청소년들이 한강 작가와 그라치아 델레다의 작품을 읽으며 서로의 음식과 노래를 자국의 것처럼 즐기게 될수록 우리 양국 간의 협력의 지평은 넓어지고 우정은 더욱 깊어질 것입니다.
Con il tempo, man mano che i giovani coreani e italiani si immergeranno nelle opere delle scrittrice Han Gang e di Grazia Deledda e godranno le reciproche tradizioni culinari e musicali come se fossero proprie, gli spazi della cooperazione tra i nostri paesi si amplieranno e la nostra amicizia si rafforzerà ulteriormente. 그 빛나는 미래의 주역들이 있기에 재작년 수교 140주년을 기념했던 한국과 이탈리아의 관계가 새로운 140년을 향해서 함께 힘차게 나아갈 수 있을 것이라 믿습니다. Forte di questi giovani protagonisti, le relazioni tra Corea e Italia, che hanno celebrato i 140 anni di legami diplomatici l'anno scorso, proseguiranno con vigore verso ancora i prossimi 140 anni. 그 여정 속에서 저와 총리님 그리고 한국과 이탈리아가 서로 신뢰하고 의지할 수 있는 파트너로 함께 할 수 있기를 바랍니다. In questo percorso auspico che la Presidente e io e i nostri paesi, Corea e Italia, possiamo essere partner capaci di fidarsi e contare l'uno sull'altro. 한국과 이탈리아가 수교 142년이라는 사실을 쉽게 이해하기 어려울 겁니다. 그런 만큼 우리의 관계는 특별합니다. Come noi sappiamo che questo anno è il 142esimo anniversario dopo le relazioni diplomatiche, perciò vuol dire che la nostra relazione è molto particolare. 총리님과 그리고 총리님 가족들의 건강, 양국 관계의 무궁한 발전을 기원합니다. Esprimo i miei auguri per la salute di Sua Eccellenza Giorgia Meloni e della sua famiglia e per lo sviluppo infinito delle nostre relazioni. Grazie. Grazie. 네, 감사합니다. 모두 자리에 앉아주시기 바랍니다. 다음으로 조르자 멜로니 이탈리아 총리님께서 답사와 함께 건배를 제의하시겠습니다. Successivamente la Presidente del Consiglio dei Ministri della Repubblica Italiana, Sua Eccellenza Giorgia Meloni, pronuncerà il discorso di risposta e proporrà un brindisi. Signor Presidente, signori e signori, sono veramente onorata, sono felice di trovarmi oggi a Seul e sono, come ho già detto, molto grata a lei e a tutto il suo staff per la straordinaria ospitalità che avete riservato a me e alla mia delegazione. 네, 우선 이 자리에 있어서 정말 영광이고 대통령님께 감사드립니다. 아까 말씀드린 것처럼 저희 대통령님과 청와대 모든 스태프분들이 보여주신 열렬한 환대에 진심으로 감사드립니다. Condividiamo insieme l'obiettivo di aprire con questa visita una pagina completamente nuova nelle relazioni pur già solide tra Italia e Corea. La Corea per noi è un partner molto prezioso in una regione come quella dell'Indo-Pacifico che ha un'importanza strategica nella quale l'Italia intende continuare a intensificare la propria presenza. 네, 저는 이번 저의 방안으로 맞이해서 한국과 이탈리아 간의 그런 협력 관계가 더욱더 강화되기를 정말 간절히 바라는 바입니다. 한국과 이탈리아는 이미 귀중한 협력 관계를 형성하고 있지만 제 방문으로 인해서 인도파시픽이라는 보다 전략적인 이러한 지정학적 위치에서의 협력 관계가 강화되기를 희망합니다. Sento che le nostre due nazioni sono unite da un legame forte, da un rispetto profondo, da rapporti antichi, basati sulla condivisione di valori comuni. Un sentimento che credo qui in Corea esprimiate con il termine Jeong, che mi sembra possa ben definire l'intensità dei nostri rapporti bilaterali. 네, 한국과 이탈리아는 굉장히 강한 그 유대관계를 가지고 있는 국가입니다. 서로에 대한 존중이 굉장히 강하고요. 그렇기 때문에 이러한 공고한 관계가 더욱더 강화되기를 기원하는 바입니다. 특히 한국어에서 정이라는 표현이 있는데요. 저는 이 정이라는 표현이야말로 한국과 이탈리아의 관계를 가장 잘 표현한다고 생각합니다.
Da parte nostra guardiamo con grande ammirazione ai risultati che la vostra nazione ha saputo raggiungere nel corso degli anni, unendo dinamismo economico, innovazione tecnologica e identità culturale, cioè una capacità straordinaria di tenere insieme tradizione e modernità, perché solamente quando si è consapevoli della propria identità e si difende quella identità ci si può sul serio proiettare verso il futuro. 이탈리아는 한국의 이룬 기적을 정말 존중하는 마음으로 경외하는 마음으로 바라보고 있습니다. 특히 한국이 이룬 어떤 경제적인 그리고 혁신을 바라는 그러면서 그리고 정체성을 유지하는 것을 지키는 것을 굉장히 높게 평가하고 있습니다. 무엇보다도 미래를 지향하면서 본인의 고유의 정체성을 지킨다는 것은 쉽지 않은 일이라고 생각합니다. 그렇기 때문에 그런 한국의 놀라운 면을 높이 평가합니다. E proprio per questo motivo vogliamo lavorare di più insieme, non solamente in ambito commerciale, ma anche in settori più strategici come quelli della ricerca scientifica, della difesa, delle tecnologie digitali, senza chiaramente dimenticare il campo della cultura, nel quale entrambe le nostre nazioni hanno moltissimo da offrire e che, come lei ricordava correttamente, rimane la base di ogni cosa solida che si può fare nel mondo. 그렇기 때문에 저희는 지금 이미 잘 이루어지고 있는 교역뿐만이 아니라 보다 전략적인 분야, 즉 기술이라든지 방위라든지 디지털 테크놀로지라든지 이런 부분에 대해서 협력을 강화하고자 합니다. 그리고 무엇보다도 양국 협력 관계에 있어서는 문화를 빼놓을 수 없다고 하겠습니다. 아까 이재명 대통령께서 말씀하셨지만 문화야말로 양국 협력의 그런 기본에 있다고, 기본이 된다고 생각합니다. Lei ricordava che io ho ragioni molto personali per conoscere bene la K-culture, il K-pop, ma credo davvero che ci sia stato un lavoro molto intelligente che questa nazione ha fatto nella capacità di mixare globale e locale, cioè di interrogarsi su come si potevano intercettare i gusti e l'attenzione al di fuori dei propri confini, portando la propria identità al di fuori di quei confini, quindi non omologandosi, ma raccontando un pezzo della propria storia. 아까 대통령님께서 저에게는 특별히 K-팝이라든지 K-컬처를 좋아할 수밖에 없는 개인적인 이유가 있다고 말씀하셨는데요. 저는 이러한 그 K-컬처의 성공 뒤에는 굉장히 똑똑한 선택과 전략이 있었다고 생각합니다. 그것은 바로 지극히 세계적인 것과 지극히 국가적인 것을 오묘하게 섞은 그런 전략이라고 할 수 있습니다. 그런 국경을 넘어서 사는 사람들이 어떤 기호와 취향을 있는지 파악하고 그것을 국가적인 정체성에 반영해서 표현하는 것이 한국이 선택한 굉장히 똑똑한 전략이라고 생각합니다. E mentre oggi brindiamo alla nostra amicizia, io formulo l'auspicio che la collaborazione tra le nostre nazioni vada oltre diciamo, i singoli progetti, i singoli contratti o le crisi del momento. Essa deve fondarsi sulla consapevolezza condivisa che solo costruendo insieme una visione di medio e di lungo periodo saremo in grado di affrontare le grandi trasformazioni che stanno inevitabilmente plasmando il mondo nel quale viviamo e che plasmeranno inevitabilmente anche l'economia mondiale nei decenni a venire. 네, 그렇기 때문에 저희는 이제 오늘 이렇게 함께함에 있어서 무엇보다도 양국이 함께 중장기적인 협력 전략을 세우고 그러한 관점으로 우리가 대면하고 있는 다양한 국제적인 위기와 그런 현안들에 대해서 대응해야 한다고 생각합니다. Quello che accade oggi, signor Presidente, non è la fine di un percorso, è l'inizio di un percorso. Ed è la ragione per la quale io la attendo a Roma, per poter ricambiare la straordinaria ospitalità che abbiamo avuto, ma anche per continuare a portare avanti questo lavoro di intensificazione delle nostre relazioni che considero particolarmente strategico in un'epoca come quella nella quale viviamo. 저희는 오늘의 만남이 여정의 끝이 아니라 시작이라고 생각합니다. 그렇기 때문에 이재명 대통령님을 로마에 꼭 오시기를 다시 한번 부탁드리며 또 그 기회를 말미암아 오늘 이렇게 저에게 주신 환대를 저도 다시 환대를 되돌려 드리고 싶은 마음입니다. 그리고 보다 이를 통해서 전략적인 그런 협력이 강화되기를 희망합니다. E quindi vi invito a unirmi a me in un brindisi, grazie, alla salute e alla prosperità del popolo coreano,
all'amicizia duratura tra Corea e Italia, alla salute della sua leadership. Evviva! 네, 그래서 지금 건배사를 제안하고 싶습니다. 우선 한국 모든 국민들의 건강과 번영을 기원합니다. 그리고 한국과 이탈리아 양국의 우정을 기원하고 무엇보다도 대통령님의 안녕과 평안을 기원합니다. 네, 감사합니다. 이제 오찬을 시작하겠습니다. 오늘 오찬은 건강한 제철 식재료로 만든 한식을 기본으로 하여 이탈리아와의 우정을 상징하는 요소들을 더해서 정성스럽게 준비했습니다. 음식에 대한 상세한 설명은